È stata una grande vittoria, oggi mi merito il latte del Barmasco qua, è stata una bella vittoria, all'ultimo tiratissimo, con i Lecosati, 1-0, 1-0 per noi, abbiamo vinto, 1-0, grande vittoria, goffo di Policastro, siamo noi, aleo, goffo di Policastro, siamo noi, oggi vado al convento San Francisco, c'è la riunione, c'è la riunione degli albitri, nella FIGC, nella campagna, nel Presidente, un Presidente, c'è solo un Presidente, il Presidente del Golfo di Policastro, abbiamo dedicato la vittoria a te, Presidente, un Presidente, c'è solo un Presidente, Lucianino, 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 e l'attuccio, buonissimo, grande vittoria, 1-0, Policastro, Policastro,